Buonasera e bentrovati dal Teatro delle Gatose di Mogolo. Io sono Simone Pitau, direttore artistico e fondatore del Culture Festival. Ci troviamo qui per questo appuntamento dell'edizione 2020 in streaming. Abbiamo il piacere di assistere a uno spettacolo teatrale della compagnia Tragodia di Mogolo. Lascio subito la parola alla regista che sta qui al mio fianco, Maria Assunta Calvizzi, che vi racconterà appunto qualcosa sullo spettacolo. Sarò breve perché credo che il pubblico a casa veda l'ora di vedere lo spettacolo. Lo spettacolo si intitola appunto Istos, che vuol dire telaio dal greco, ed è un testo che ha scritto Virginia Garau, l'ha tratto da un racconto di Camboso, Il cielo in ascolto, del libro Miramaro. È uno spettacolo che racconta in maniera molto fiabesca e anche un po' mitica la storia della tessitura in Sardegna, come si è tramandata nei vari luoghi della Sardegna, differenziandosi a seconda dei territori, però in una maniera molto leggera, anche, ripeto, fiabesca, non storica. Non pretendiamo di fare un racconto storico. Lo spettacolo fa parte di un progetto assieme all'effimero meraviglioso della mia compagnia, Tragodia, finanziato dalla Comunità Europea. Infatti l'abbiamo rappresentato anche a Londra, a Berlino e in varie località della Sardegna. Io direi di iniziare perché credo che la gente voglia vedere lo spettacolo. Grazie a voi. Grazie e buona visione. Monta Gesù, con Elisa seduta, e il suo bacio, Lizza saledrantu, Lizza saledrantu, Venus che risulta Dio, sua suente monta cosù, monta Gesù. Adesso non è il momento
mio sposo a caccia, aspetta il suo ritorno. Noè brumizza e stunario, una riughita da cea in cea, e lui è tu sposo mio. La battaglia sola è cosa vera, ben sopi ventu es tu, non saltava custodrio, sarai mio Gesù sposo mio, sposo chi devi stare su. Aspetta, ti ho detto, non avere fretta. Tuo padre fra poco tornerà e tu allora potrai allietare le nostre vite. Ma Gesù del suo monti, ojos plenos de dulzura, vindo una sacristura, il tempo è montan Gesù. Venti pesanti, fumosi, un brivido mi sale, e rami spogli nodosi, notte nebbiosa, riposare sul pesce, un vento geldo entra, il mio sposo a caccia, non attardarti oltre! Sposo mio! Sposo mio! Fra gli alati e corride che rosa
Sami via stavo rosa mamma, grazie mamma, fai sani. Sami via grombi, franellati corriti, rosa mamma, sami sposa. La vita è arrivata insieme alla morte. Il presagio di sventura vi ha portato fino a me. Io vi accolgo come un dono del cielo. La mia vita rinasce con voi. Tesserò, figlie mie, fino alla fine della tempesta. Tesserò, angeli miei, per voi. Crescete, figlie mie. Adesso prendo il lutto. Santa Maria, mamma e Deus, pregaimonos a Deus pecadores, in moies hora essa morti nostri, amin Jesus. Deus, ti salve Maria, su Señor es con te, benedictus es tu introdotto in seminas benedicte, sobre tes intranias suages. Santa Maria, mamma e Deus, pregaimonos a Deus pecadores, in moies hora essa morti nostri, amin Jesus.
terra, terra, muru, sudopi, sumuru, doku terra, vai sulle rocce, svelte sistemate. Figlie mie, dagli occhi di cerbiata, che mi avete fatto madre. Sole è il tuo nome, e sole sei. La tua mamma ha visto in te la luce del suo amore. Luna, notturna e lieve, anche tu di luce sei fatta. E tu sei stella, la mia fulgida stella. Sole, Luna, stella, Luna, sole e Luna, stella, Luna, luna, sole, luna, stella, sole, luna, stella, sole, luna, stella, sole, luna, stella, sole, luna, stella. Sacca su trova giù, sorricetta mia, sacca brusa forti su e tu batti zia, sacca, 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 Campanile, drugonca del busu, su che bascio i mai tutto. Campanile, drugonca del busu, su che bascio i mai tutto. Babbalotti, Mamma, dai, raccontaci la storia del Susumoi. Sì, Il cervo cattivo. sì, io ho paura, smettila. Dai, mamma. Al di sopra di Monte Arquello si stendeva un grande bosco di sughe e ginepri. Gli abitanti dicevano che in quel bosco viveva un cervo, diverso da tutti gli altri. Le sue corna non erano curve e dolci come i rami del mandorlo. Erano corna lunghe, dritte e sottili, come le radici del ginepro. Cos'è il ginepro, mamma? Dai, smettila. Gli abitanti dicevano che quel cervo era cattivo e che uccidesse chiunque incontrasse sulla sua strada. Ma non tutti però credevano a quelle storie. Un giorno, Bastiano, un cacciatore che viveva ai piedi del monte, cammina, arrivò in Subucum e lì da lontano vide un cervo che si abbeverava ad una pozza d'acqua. Si acquattò subito per non farsi vedere e benedì il vento contrario che, grazie al cielo, lo riparava. Il cervo beveva e teneva le orecchie tese ai suoni del bosco, attento ad ogni rumore. I suoi occhi non si fermavano mai e i suoi zoccoli pestavano la terra senza motivo. Solo la rabbia lo dominava,
La rabbia di essere diverso dagli altri, la rabbia di chi deve vivere solo. Io ho paura! Smettila! Bastiano, che era andato lì per cercarlo, imbracciò il fucile. Avrebbe voluto prendere la mira, sparare, ma rimase fermo a guardarlo. Non era ancora sicuro che fosse proprio Susuoni, ma a quel punto il cervo sollevò la testa, attento. Lo vide, lo guardò e per un attimo fu occhi negli occhi. Vai avanti, mamma. Dai, basta, ho paura! Smettila di fare la noiosa, adesso viene il bello! Ha ragione, Luna. Qui viene il bello. Bastiano e il cervo con quello sguardo si erano capiti. Non violare il mio mondo ed io non violerò il tuo. Non violare il mio mondo e io non violerò il tuo. Poi Bastiano abbassò lo sguardo per un attimo e quando lo tirò su, Susuoni era sparito. Mi raccomando, ricordate sempre anche voi quello che quel giorno Bastiano capì e non dimenticò più. Guardatevi attorno, annusate ed ascoltate tutto e poi portatelo via con voi. Annusa e riascolta. Ascolta. Io porterò con me i colori della selva. Io L'odore delle tinte. e io porterò con me il suono del telaio. Sì, il suono del telaio non vi abbandonerà mai. Anche ordirete e starete in attesa. Questa è una terra dove i venti facilmente cambiano. Un giorno quella porta si aprirà ancora ed entrerà a Montangesimo. Montangesù, sonai in canto, con su che su trovaciu, lizza smizza saterrandu, lizza smizza saterrisu, filus che fiusu deodriu, sua suendo e montarcosu, Montangesù, sonai lizza Ferma! Mamma non vuole che si giochi col telaio. Io non sto giocando col telaio. Io il telaio lo so usare. Lo sai usare? Ma se non conosci ancora il ritmo del telaio. E allora, sorelle, facciamo una cosa. Battiamo il ritmo del telaio, così prima lo impariamo, prima lo possiamo usare. No? È così. Dai, su, adesso, così. No, dai. Dai, fallo bene, fai così. Dai, però, fallo bene, tu! Dai, basta! Non ne ho voglia, e poi chi ti credi di essere la mamma? Solo lei potrà dirci quando possiamo battere il telaio. Sara, ma io lo so già che cosa vorrò essere. Io farò su ballo dovuto. No, non è così. No, è così. No, non è così, è così. No, non è così. Fidi.
nonna saprà come tessere il ballo tondo. Sì. E tu cosa tesserai? Io tesserò cavalli, neri e rossi. Io, il guerriero che combatte col cervi, come mio babbo. E io tesserò palme, uccelli, oche e colombe. Sì. E io chiavi, calici e glissine. Sì. E io allora il leone, l'aquila, gli asinelli e i cani. E io allora tesserò rose, le rose più belle e le più profumate, le più bianche e le più rosse. A rosa, rosa bella, Deo sapro bella. No, è vero, sapro bella, Deu, sapro bella, oi toccata a me. No, sei un Deo sapro bella, sei un Deo sapro bella. E tanto che lui se sapro bella, Deu sapro ricca. No, sei un Deo sapro ricca. Ma non fiesta sapro bella. Eia, ma è molle se sapro ricca. Anzi sì, sabroso arricchissima. Saprusa ricchissima è sbagliato, non si può denare. Sentite, sì, un batter di telaio. Il villaggio non sembra più morto. Sentite, arriva da lontano, è un battito leggero. Arriva con l'aria fresca del bosco. Silenzio! Sentite! È come un raggio di sole che entra nell'acqua. Si immerge nell'acqua ma non si bagna. Un raggio di sole. La luce. Sì. Mi ricorda un'antica leggenda. Quale, mamma? La leggenda di Lucia Rabbiosa. La conoscete anche voi? Sì, te la ricordi? Certo che me la ricordo. Lucia vuol dire luce, e la luce dei suoi occhi erano le sue figlie. Era talmente orgogliosa delle proprie figlie che gli dei decisero di punirla con una maledizione tremenda. Sì, le ammazzarono tutte così. Ella divenne furibonda e rabbiosa. E dal giorno prese il nome di Lucia Rabbiosa. Sì, e da quel giorno incominciò il suo lungo peregrinare. Vero, mamma? Alla ricerca delle sue figlie adorate, vero, mamma? Figlie. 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 Un giorno, fra i monti di Morgongioli, improvvisamente sentii un canto melodioso e un battere di telaio. Ho sentito un batter di telaio e il villaggio non sembrava più morto. con l'aritmo delle tessitrici, Curve sulla tela, intrecciare quei fili. fili di fatica che daranno vita mitici gli occorni e fiori. Neri e rossi cavalli, quadrati e pavoni, sgargianti di mille colori. Riconobbi subito la voce delle mie figlie e il battere armonioso dei loro telai. Ho sentito un batter di telaio. Figlie! E il villaggio non sembrava più morto. Su verande adorne di gerani Brillano le luci di tante finestre. e sui tetti e sui vicoli bui senti il canto antico di una ninna. E sui tetti e sui vicoli bui senti il canto antico di una ninna.
voci e il battere del telaio si facevano sempre più fiochi, fino a spegnersi del tutto. Mamma, Mamma? mamma, Mamma? Ma, Mamma? mamma, mamma, Mamma! Oh, si è pietrificata! è diventata come Lucia rabbiosa. Mamma! No, però Mamma, ce le spaventate. sì, stavamo per morire dallo spavento! sentite. Tessete, figliuole, tessete. Tessiamo sorelle, tessiamo, tessiamo sorelle, tessiamo, tessiamo sorelle, tessiamo, Su, tessiamo battete il sorelle, tempo, tessiamo, tenete vivo il tessiamo ritmo del sorelle, telaio, tessiamo, perché questa antica tessiamo sinfonia sorelle, giunga all'orecchio tessiamo, di coloro che tessiamo sposeranno. sorelle, tessiamo, Su, battete il tessiamo tempo, sorelle, anche tessiamo, per voi si avvicina lo tessiamo sposo che vi sorelle, porterà tessiamo, lontano. Tenete su il ritmo che così si insegna la tessiamo sorelle, tradizione. tessiamo, Su, battete il tempo, leoni per darvi la forza, il ballo tondo per aumentare la resistenza, forzieri e angeli nascosti per custodire la fiducia e la vile tre rose. e noi saremo spose. Que andas siguiendo el centro de la verja. Dios agarrados a luz de la verja. Y no convenia culiarán que apaga dice arriba de serena que hasta en el pelé. Saele a sempre dice tu dueloso su marido. Intendito, lugar se rompió de esas cosas, quizás piso el de rosa más que gris. Sigue a cantar contento, la puta vera, y a su voz de sigue a cantar contento, ganó el principio y nos gotas nos cae. Sigue a cantar contento, la puta vera te arrugó de nuevo. Sigue a cantar contento, ganó el principio y nos gotas nos cae. Dai, mamma, raccontaci la storia del ghetto del babbo. Sì, Dai, guarda, sì, sì. quando la racconti, la tua faccia cambia, i tuoi occhi prendono il colore della selva, mamma. Sì, dai, Dai, No, dai, mamma, dai. Sì. il sole stava calando. Il sole stava calando. Una sera d'autunno, calda e dorata, ammantava il mio cammino lungo la strada che dal fiume portava a casa. Tornavo coi panni bagnati, ad un tratto appare lui sul suo cavallo baio,
Oh, che su! Prego! Si ferma davanti a me, i suoi occhi, belli, come quelli del cervo. Si offre di portare i miei panni bagnati in paese. Una donna tutta sola al calar della sera. No! Si ferma davanti a me, scende da cavallo. 2 mani forti mi issano in sella. Ho sempre davanti agli occhi quella prima immagine di noi, le nostre ombre, precise, che si stagliano sulla via già profumata dell'umido della sera. E poi? E poi? Lo voglio anch'io, un uomo che mi si insella con mani fuori. E noi? Presto arriverà uno sposo anche per te e per te. 3 sposi che vi porteranno lontano da me. No, mamma. Sì! Quando nel bosco un cervo, nascosto fra i rami, sarà in ascolto. Frecce di sole scagliate dal cielo lambiranno gli impercettibili suoni della selva. Ombre di uomini dal passo leggero giungeranno. Quando questo accadrà, partirete. Ma perché, mamma? Shh. I passi li sento, gli odori, le voci lontane. Il cuore si stringe. Anche il nostro cuore si stringe, mamma. No, il vostro è uno scrigno, pieno di gemme, tesori antichi, preziosi. Lontano, dove andrete, scoprirete altri tesori, ugualmente antichi e preziosi. E allora aprirete il vostro scrigno e i vostri tesori splenderanno in mezzo agli altri. Ma quando sapremo di poter aprire il nostro cuore? Quando l'eco della mia voce, viaggiando di ramo in foglia, di sentiero in ruscello, di colle in piano vi giungerà, allora il vostro cuore si aprirà e dal petto, con un grande respiro, darete forma a tutto ciò che qui avete lasciato e imparato. E se dimenticassimo tutto lungo il viaggio? Sarebbe terribile. Un sacrilegio! Non è dato dimenticare, si può solo custodire, o forse nascondere per un po'. Ma io non mi preoccuperei al vostro posto. Ci sono le fate che vi aiuteranno a ricordare. Le fate? No, mamma. Non esistono le Come fate! non esistono? Le fate esistono. Voi siete delle fate. Noi? Guarda mamma. Io l'avevo sospettato, Guarda mamma, guarda le tue fatine! Le fatine. Siamo delle fatine, guarda! Siamo delle fate, guarda! Sembrate delle caprette. Si vanno! Bianchetta! Attorno sulla! Basta, non mi diverto più, io voglio essere una fata! Scusa, le fate fanno le magie? No, le fate esistono! Noi siamo delle fate e io ne ho le prove! Ricordate quel pane che sparì? Quale pane? Quello che misi sul cespuglio di corbezzoli odorosi. Sul cespuglio di corbezzoli odorosi? Sì, lo avevo preparato per il cervo, ma a un certo punto all'improvviso, puff, sparì. Ho pensato a una magia. Ma forse sì, forse sono stata proprio io a farlo sparire senza volerlo, Era quello al miele. Sì, quello è il miele. Miele di corbezzolo. Sì, miele di corbezzolo. Miele amaro. Sì, miele amaro, ma che importanza ha? Ne ha. Oh, sei stata tu a far sparire il cane! Silenzio, basta. Perché non inventiamo una storia da raccontare a mamma? Vabbè, dai, inizia tu. Oh, racconterò la storia di zia Filumena. Zia Filumena!
Zia Filomena e la gatta. Zio Dottore era un pescatore di stagno. Pescatore. Un pescatore. Era avanti con gli anni quando incontrò zia Filomena. La sposò e dall'Ogliastra la portò sino al villaggio di Marcedì. Marcedì. Marcedì vicino alla strada. Sì, e là vissero per tutta la vita. Lui pescava e lei tesseva tappeti al telaio. Grazie. ai piedi del telaio c'era una gatta fulva dagli occhi rosso fuoco. Si chiamava Agattata. Agattata stava sempre fuori sul davanzale della finestra. Oh, poverina, stava sempre fuori, da sola. Zitta! Ad ogni battito del telaio socchiudeva furbetta gli occhi e faceva rifusa contenta. Che strana gatta! Le piacciono i tappeti del mio telaio. Sì, perché Agattata non era una gatta, no? Era una giana. Sì, una giana, io sì, sono una giana. Non sono io la giana. No, è lei. Non sono io la Su, non litigate. Venite qui. Io volevo essere la giana e poi lei ha fatto sparire il pane. Ma non sono queste le magie che le fate come buon fanno. Far sparire un oggetto è molto più facile che custodirlo e tramandarlo agli altri. Cosa vuoi dire, mamma? Vi faccio un esempio. Il nuraghe cucurata. Ti piace? Sì, Oh, sì, mamma, ci siamo state tante volte. Ti ricordi, Stella, quella volta che giocavamo a nascondino e tu ti eri persa? Aveva pianto tutta la notte? No, non me lo ricordo, però ricordo benissimo il giorno che abbiamo fatto la gara chi lanciava il sasso più lontano dal punto più alto di Cucurada e ho vinto io. Sì, ho vinto io! Ho lanciato così forte che il mio sasso è arrivato fino ad Arquentu. Stavo dicendo, il nuraghe cucurata è lì per raccontarci una storia. E finché rimarrà lì intatto, continuerà a raccontarla e a testimoniarla. Perché i segni lasciati dal tempo conservano il ricordo dei primi segni da cui sono nati. Lasciare un segno è molto più facile che cancellarlo. Ma voi ci riuscirete. Ricordatevi, guardatevi attorno, annusate ed ascoltate tutto e poi portatelo via con voi. Guarda, L'odore del mare. Il mio sposo verrà dal mare e sarà forte come il mare e splendente come il sole. Il mare, grande come più della foresta del cervo, grande, ma così grande che persino la possente aquila non può attraversare. L'aquila no, ma il mio sposo sì. Il mio sposo sarà fiero e andrà nel bosco a caccia del cervo. Papà!
Lord. Il mio arriverà a cavallo, preceduto dalla stella del nord, ma troverà un astro molto più grande e gli riscalderà il cuore. Siamo pronte. Sì, siamo pronte. Sì. Siete pronte? Un cervo per ciascuna entrerà da quella porta e se di lontano verrà e lontano vi porterà, tra gente e costumi stranieri, ad imparare a vivere nuovi modi di vivere l'antica arte della tessitura. E voi, spose lontane, seduti al vostro telaio ricorderete la nostra storia e non potrete smarrirvi. E non potremo smarrirci. Perché il telaio, fatto di legno e fili, ci ricorderà sempre chi siamo e di dove veniamo. Thank you.
Se ne andrei, se comincia tu sogno, sveglia tu. Grida forte e poi ascolta. E là. Guarda, sembra un filo poi si incurva. Ma cosa sono? È il silenzio. Ecco tutte le paure. Il silenzio. Ed il tempo. Nelle vie s'aspettare. La via suona canta il silenzio ed ecco le risponde. La rivolta infinita notte, un tasso di ricordi. Se ne andrei,
Grazie.